bloccata. Rimani bloccato per... Tra... Mi regge da fare. I fiori. Mamma mia. Ребята, это спектакль. Мы пришли к родителям Андрюхи. Смотрите, такая лоджия большая. Два кресла. Присаживаемся. Зимний сад. Боже, как хорошо. Посмотрите, сколько цветов. Конечно, холодно, надо заходить, закрывать балкон. Заходим на кухню. Erika, ma cosa stavi facendo? Niente, assaggiavo. Ma non vi faccio vedere voi, faccio vedere a tavola. Cos'era quel pesce famoso? Salmone. Salmone famoso? E te c'è una тарелочка для закусок, антипасто. Livia уже кричит куш. Sì, faccio vedere. Prima faccio vedere panorama di qua. Сначала панорама в духовке. Тут, ой, тут что-то варится, тут что-то... Мне разрешили. Я, конечно, наглею, но мне разрешили. На кухне диванчик такой. Ливия с бабушкой. И идем в Андрюхины. В Андрюхин родовой дом. Идем посмотрим квартиру. Это у нас спальня. Ну, давайте не будем сильно... Dov'è? Con i capelli. Ma perché adesso senza? Eh beh. Vedali? Точно Livia. Ma anche quando era capitano l'ho visto che aveva capelli, sì, perché lo... Wow. Чуть-чуть развеялся туман, смотрите. Какой красивый вид. Ой! Гля, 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 гля. Что творится? Wow, che bel paesaggio. Quartiere жарко. Работают термосифоны. Везде батареи включены. Вот такие вот кресла. Как это было? Questi sono antichi. E i mobili ormai sono antichi. Vediamo un po'. Тут такая, видите, стоит лампада. Зеркало. Тут cos'è lì? Камера, cioè, типа складская камера, ну как в шкафах, там, ну, лишние вещи, которые хранятся, но тут один человечек даже может спать. Volendo uno può dormire lì sul lettino. Камера ospiti, diciamo, для гостей. Тут такой у них в коридоре большущий, высочущий шкаф для всего. Очень большой коридор. У нас такие ingresso, называется ingresso genovese, но это ingresso piemontese. Опять же, высокие шкафы такие. Большая квартира. И зал. Зал, где играет Ливия. Тут у Ливии все ее игрушки. Смотрите. Ливия, а какие эти игрушки? Sono miei? Ma sono i tuoi. Gna! Gna! Di chi sono? Очень удобные кресла с диванчиком. Вот так вот живут итальянские пенсионеры, no? La gente che in pensione vive così. Anche lì c'è Андрюшка. Dove Андрюшка? Сейчас покажем вам Андрюшку. Везде фотографии. Questo è... Ok, termosifone, закрыто, закрыто, да. Андрюха с родителями, когда они были помоложе. Come si chiama tua mamma di nome? Анжела. Анжела зовут маму, а папа? Леонардо. Леонардо, Леонардо да Винчи. Sì, e qua c'è Ericsson. Сейчас покажу, давайте покажу вот такой старый красивый комод. Andrea, queste cose qua da noi una volta c'erano molto apprezzati, ma non li riuscivi manco a comprare. Siciliano. Questa siciliana esposizione. Gitarista. Красиво.
Aspetta. Дедушка пляшет уже с внучкой. Все музыкальные. Ну и тут книжный шкаф. Смотрите, сколько книг. Книги. Ну тут. Не знаю, кто распечатывает. Ma di chi è questo? Di tuo papà? Sì, è mio, è solo da mio papà. Ma lui fa qualcosa? Per i condomini, i documenti. Ah, vedete. Сами себе штампуют документы. Ma era mio. Ну, была Андрюхина, теперь стала Андрюхиного папы. Тут у нас на столе макузепость такое. Францу. Это то, что не поместилось на кухонном столе. Представляете, вот это вот все сейчас будет наше францу, ребята. Тут бокс для Ливии, она уже здесь не играется, потому что она уже выросла, но пока его не разбирают. Вот отсюда вид на нашу террасу. Красивую, очень красивая. Лоджия, вернее. Ну вот, две комнаты, Эриксончик, сестатропо бене. Веро. La casa molto grande, molto spaziosa. Куча. Эй. Чао. Чао, нонно. Чао, Леонардо. Чао. Чао, чао. Cosa fa Lili adesso lì? Fa filmato, fa filmato. Che così la Livia vedono tutti. Facciamo vedere questo tavolino bello. Vedete какая красивая итальянская мебель. Это все сейчас считается антиквар. Красивые картины. Эриксончик на картине. Такие вот лампадарио называется. Люстры. Ну, такой комод стоит. Paura di cosa? Non va bene male, Бабушка с утра на кухне, я когда проснулась, я их услышала. И вот смотрите, для зонтиков. Когда заходишь после дождя, вот такая ваза, это так принято в итальянских квартирах. Вообще шикарно, шикарно. C'è la Andrea forse adesso. Datevi, c'è un asciugamano pulito. Sì, sì, sì. Sì, sì. Ci deve andare. E ne sono le due. Lì, lì, andate lì che adesso deve lavarsi le manine. Quindi non li mettiamo uno qua, uno qua e poi ci facciamo passare. Io intanto metto giù i ravioli così poi li diamo. Sì, sì, sì. Oh. Attenta Livia, Livia. Una, vedi qua, qua, vedi qua. Così poi vai in ufficio, qualche carta non sarà. Ha già fatto lavare i libri, non l'avrai vista qualche carta. Il tavolo, ci sarà tavolo, qualche lavoro da fare. C'è il tavolino di gioco per me. Possiamo provare a. È un po' un piccolo Natale anticipato, visto sì, l'inflazione. La sua. È una prova. La sua mantella dov'è? La sua mantella è sempre in quel cassetto, Erika. Sì, sì, il primo. Sì, così ci fa. Ah, sì, ci sentiamo qua. La Livia cosa mangia oggi? Ma gli ravioli, no? Gli ravioli piemontesi. Guardatela, guardatela, è in ufficio lei, vedi? Ma questo tu. Perché sono questo è il suo ufficio. Ripieni di carne, anche conditi di carne, così a primo e secondo. E le piacciono. Così abbondante. Io dove mi metto? Qua, vicino a tra Erika e Andrea. Ehi là! Qui, pronti? Pronti. Cos'è tuo zio? Stavo guardando le carte della domenica lei adesso, vedi? Cosa sì, perché viene all'ufficio. È trascura, quando arriva deve mettere un po', qualche lavoro deve farlo. Ha detto la pappa che arriva. Se ci sono dei lavori da fare, falli. Lei tutto, no, mette via no, tutto. No, adesso perché lì è proprio il suo ufficio. Si è entusiasmata. Ancora non è tanto abituata che sono qua io. Cioè, ogni tanto sorride, ogni tanto fa ogni tanto fa un po'. Perché, qualche capriccio come, ancora. Si chiede come mai, vero? È vero. Ma poi i bambini sono molto ordinari in questo periodo. Aspetta che Pacchino facciamo volare. Sì, che la sua bella cinema. Siamo al cinema. Guardate, guarda.
Sì, sì, no, okay. No. Allora, aspettate così. Buon appetito. Buon appetito. Buon appetito. Зеленый соус. Buon appetito. Buon appetito, una кусочки сыра. Вчера купили красную рыбу, которая стоила не знаю сколько. Андрюха не признался. Вот этот зеленый соус, надо спросить, как делают это чисто пьемонтезе. Ну и такие вот тарталетки с разными начинками, с грибами, с прошутто. Il della Livia dov'è? Dov'è la Livia della Livia? Ah, arriva, ah, arriva. Ah, arriva, arriva. Ah, fanno... ah, è vero. Arriva, c'è arriva. Ti vengono a mangiare il vino. Arrivano la gorgia. Prima questa piccolina, questa piccolina. No, la portano là. Perché lei era più piccolina e la più piccolina. Arriva, arriva. Buona. Questa è la meglio Livia. Quella buona, buona pappa. Dicela la Livia anche. Dicela la Livia. Adesso arriva la pappa buona, buona. Dove si mangia meglio, da mamma o dalla nonna? Che domande. Dalla nonna. La nonna è un spettacolo. Devi imparare, babushka. Ma babushka, lei di babushka. Quando va a cucina vuol venire di qua e si vuol far prendere in braccio a vedere cosa c'è. Lei va a guardare cosa sta cucinando la nonna. Come vuole prendere in guai. Io cosa sta cucinando la nonna. Vado io. Adesso sta solo con me. Sembra Natale, siamo arrivati, manca solo l'agnello. Ma noi l'agnello facciamo Pasqua, alla Pasqua è vero. Facciamo il cappone a Natale qui in Piemonte, insomma, io sono un po' per le tradizioni. L'agnello piace anche a noi, però è più pasquale per noi. Poi in Sicilia è ancora diverso, ogni regione ha le sue... Ma lì è quella collina che ti dicevo della casa di... Incendio imbriato, no? Incendio imbriato, è vero, non sta bene. Cosa fai? Non... Oh, cosa fa lo zio? Guarda. Ah, forse? Basta. Ma cosa c'è? Vedi prima come è andato che fa. Ah, c'è un po' Basta. Aglio, piano, seduto agli altri, così, va bene? No, visto bene, hai notato? Gli occhiali? Prima Livia, sì. No, prima lì. Io ho sempre difficoltà a mescolare, quindi se non è mescolato. Se non ci fosse Erika non potremmo mescolare. Vado, mescolo. Vai. Mescola. Hai ripreso. Certo. Prima Livia. Adesso prendiamo nel piatto. Prima Livia, perché prima Livia era più piccolina che a noi. Facciamo prima Livia. Dite che le prenotazioni sono piene. Come la mettiamo? Non è che c'è il piano rotolo che si salva. Sì, hai ragione, è qui. Pappa Livia. Attenzione, caldi. Allora arriva adesso, sì. Cosa per la mamma? Curiamo la Livia. Abbiamo fatto lo scampo con... Adesso diciamo che la cosa alla Livia è proprio per l'ingrazio. Metto una cornetta col baglietto fatto da me. Allora, arriva se... piatti piemontesi, ma sarebbero sarebbero antipasti, ma io li ho fatti di secondo. E la lingua, con quella lingua, con la salsa verde. E prendo le crocchette. Cicciola. Forse è buono, carne buona, ma lo so, carne piemontese. È quella di quel macellaio. Sì. Andiamo giù. Bagnato. Mamma mia. Prendi un po' che così vedo. Quando prendi. Metto io nel mio. La lingua metti nel mio. Sì. La lingua io non la mangio. Io. Ah, la lingua non la mangio. Io sì. Oh. Di vitello, sì. Sempre delle stesse animali. Bibi, adesso poi passa. Ho capito. E poi vai. Metti anche quello. Ora mettiamo un po'.
Non lo vuoi sentire? Arriva, arriva. Allora metti nel mio piano. Oh, cameriere, scusa. Non credo ci stia tutto tavola. Chi vuole il contorno? C'è. Andriushka, metti un pezzo anche a me. Della lingua. Aspetta, questo qua è insalata di cavolo. Dicono che italiani non mangiano cavolo. Non no, è mica vero. Noi non mangiavamo. Guarda. Anche perché d'inverno lì non era come adesso. Mangia, certo. C'era prima molto peggio di adesso. Vabbè. C'era poco, Когда итальянцы были бедные, вот такие салат. Tutti scandalizzati che mangiamo il cavolo. Cavolo. Anche io mangio così come insalata. Uguale. Dice uguale identico. È buonissimo. Le mie nipoti tutte a fare. Sono nei campagni, надо быстренько все это кушать. Перчики запеченные, с оливом. Салат из капусты, язык и витель тонат. È l'unico frutto dell'amore, Andriushka, e te non lo vuoi. Vabbè. Tipica Macedonia. Banana. Banana. Vuoi un po' di Macedonia? Sì o no? Da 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 da. Oh oh. Da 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 da. Questo pasticcere qui fa i volumi. Liria. Pam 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 pam. Дио Санто. Кто стучится в дверь ко мне с толстой сумкой на ремне? Это он, это он. Вени, Руспа, cosa sei scappata a fare? Vieni. Ha visto la telecamera. Dove sei? Vieni. Vieni, vieni dentro. No. Basta, Mila. Sì. Sto cercando come fare la rospa. Spolvera, bravo, leva un po' di polvere che quello lì nero si vede sempre. È lì che l'ha nascosta. Ma Mila, volevi dirmi qualcosa? Madonna, io sono veramente piena. Vuoi la rostrizza? No, hai preso l'acqua. Eccolo il modello dei... Ma che cane pericoloso. Che paura. Mamma mia.